Rovinosa caduta di Madonna alla cerimonia dei Brit Awards, gli Oscar inglesi della musica. L'artista stava interpretando il suo Living for Love quando, complice a un mantello troppo stretto, è caduta di schiena all'indietro sulle scale. Qualche libido e la 56enne star che non si esibiva qui da 20 anni si è subito rialzata. E dire che la canzone parlava proprio di cadere e rialzarsi. Profetico viene da dire. Presentati i grandi successi di quest'anno come Ed Sheeran o Sam Smith. Fra le protagoniste della serata anche Taylor Swift, con la cantante che ha portato a casa il titolo per miglior singolo femminile, cantando Blank Space. Grazie a tutti.